Tutti i ragazzi che si incontrassimo per strada e gli dicono, mamma mia, che f***o. Non c'è uno che butterei. C'è la colina, quell'altra rossa, stasera mi ha colpito di nuovo la rossa. Le gambe. Quell'altra a fianco. Queste vestite così non si mantengono. Ti fanno dimenticare tutti i problemi. Alla nostra. Mi trovo a passare, l'ho visto carina. Come? Ti sei incantato? No, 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 mi sto rilassando, mi sto govendo la festa. No, dico, come è lei? La tua scelta, la parentesi scelta. Ah, tantissimo, dico, mi gusti. Certo, è una bella ragazza, è carina, se no la avrai scello. Mi sto bevendo solo per scaldarmi, in realtà. A solito non bevo, ma... Ti freddo? Bevo. Vabbè, rilasso un po', ti lascio andare. Fai una festa. Amor, che c'è? No, è un po' il vino, eh? No, è un po' il vino, eh? No, è un vino che aviscavo, eh?